Nel pomeriggio a Castelcuco, scuolabus dell'asilo si schianta contro un'auto, ferite 2 sorelline di 5 e 3 anni, mobilitazione in paese. A Castelfranco una donna investita, le condizioni peggiorate dopo il ricovero. Giovane massacrato di botte per un fallo al campetto di Signoressa, indagano i carabinieri, intervento maxillofacciale per la vittima, parla la mamma di uno dei giovani testimoni. Disagio psicologico dei giovani in forte crescita anche nella Marca Trevigiana, la richiesta di aiuto degli under 24 aumenta del 10% ogni anno. Truffa del finto incidente, denunciati padre e figlia che hanno sottratto ben 40.000 euro a una coppia di anziani coniugi di Mogliano Veneto. Danneggiamenti a un bus della Barzi, denunciato l'uomo che ha spaccato a pugni la porta del pullman 2 settimane fa a Treviso, si tratta di un tunisino. Fratelli d'Italia e primi trevigiani li vogliono veder sparire. Per il sindaco Conte dopo il 2028 dovranno andarsene, ma Open Piave e Django lanciano la sfida: resteremo qui. Rugby, dopo le 4 settimane di pausa per il 6 Nazioni, sabato torna il campionato per il Benetton, sfida in trasferta contro i Dragons gallesi battuti a gennaio scorso e pronti a vendicarsi. Non solo la rubrica in onda la domenica, da stasera ogni mercoledì in prima serata su Antenna 3 il talk show condotto da Lucio Zanato per affrontare con i protagonisti tutti i problemi di un settore strategico per il Veneto. Bentrovati, buonasera telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. Dunque la cronaca in primo piano per questa edizione trevigiana dei nostri telegiornali, con il pomeriggio di paura e apprensione che si è registrato a Castelcuco. Siamo in via Giovanni XXIII per lo scontro tra lo scuolabus dell'asilo e un SUV. Ci sono 5 persone ferite, tra queste 2 bimbe, 2 sorelline di 3 e di 5 anni. A bordo c'erano ancora 2 piccole passeggere quando il pulmino si è scontrato con la Renault Captur bianca guidata da una donna del posto. L'incidente in via Giovanni XXIII a Castelcuco, quando da poco sono passate le 4 del pomeriggio e quando l'allarme, vista l'età dei soggetti coinvolti, diventa mobilitazione, con il personale del SUEM 118 che arriva immediatamente sul posto. Subito dopo intervengono i carabinieri e il sindaco Paolo Mares, che sta lavorando in municipio a 100 metri di distanza dal luogo dell'impatto. Quando ho visto sono rimasto così terrorizzato all'idea che i nostri bambini si fossero potuti far male. Alla fine il bilancio parla di 5 feriti, fortunatamente lievi, principalmente escoriazioni, 2 bimbe, sorelline di 5 e 3 anni e 3 adulti, ovvero l'autista del mezzo che ha sbattuto violentemente il ginocchio, l'accompagnatrice incaricata di sorvegliare i piccoli e l'automobilista della Renault. La dinamica è al vaglio dei carabinieri, ma sembra proprio che all'origine vi sia un'invasione di carreggiata da parte del SUV. Tanto da ancorarlo e sbatterci addosso nella parte posteriore, e tanto da farlo poi ruotare e scombussolare, tra virgolette, chi vi era all'interno del pulmino stesso, tanto da prendere qualche piccolo colpo, insomma. Ecco. Il pulmino a pieno carico trasporta 15 bimbi, da qui il sospiro di sollievo, ma ora si apre anche un'altra questione. È andata tutto sommato davvero bene. Ci è andata di lusso, salvo poi effettivamente riscontrare poi un problema legato all'utilizzo del pulmino, che se la vogliamo vedere anche da questo punto di vista qua, chiaramente sono un ulteriore aggravio di costi. Anzi, magari potremmo aprire anche un qualcosa che ci desse una mano proprio per contribuire a rimetterlo a posto, che ne dice? Giornata di apprensione anche a Castelfranco Veneto, dove attorno a mezzogiorno una donna di 67 anni è stata investita da una Citroen C6 mentre attraversava le strisce pedonali in viale Europa. Soccorsa dagli operatori del SUEM, è stata portata al San Giacomo in condizioni di media gravità, ma il quadro clinico nel corso delle ore è peggiorato, probabilmente a causa di un trauma cerebrale. Giovane massacrato di botte al campetto di Signoressa, Trevignano, indagano i carabinieri, intervento maxillofacciale per la vittima, una 22enne del posto. La lite sarebbe scoppiata tra 2 coppie di fratelli per un presunto fallo durante la partita di calcio. Parla la mamma di uno dei giovani testimoni. Mio figlio è seriamente scioccato. Non ha mai assistito a una violenza così spropositata, una violenza gratuita, ingiustificata, è talmente scioccato, non riesce più a dormire, è da 3 giorni che non mi dorme, a scuola non sta rendendo come di solito fa,
è veramente sconvolto e non si capacita della cattiveria gratuita, ribadisco gratuita, di questi ragazzi. Non ci sono solo ferite fisiche da guarire. Dopo la violenta lite scoppiata al campetto parrocchiale di Signoressa Trevignano, i giovani che hanno assistito alla scena nel pomeriggio di domenica sono sotto shock, come afferma la mamma di uno di loro, tra le prime a mettere in moto la macchina delle indagini. Sono circa le 16 quando durante una normalissima partita di calcio qualcosa va storto. Con ogni probabilità la miccia si innesca per un presunto fallo. Da una parte ci sono due fratelli italiani di Falzè, un 17enne e un 22enne, dall'altro due fratelli residenti a Trevignano di origine marocchina di 17 e 15. In quella che parte come una lite sarebbero stati questi ultimi ad avere il sopravvento. Mio figlio era in porta in quel momento, faceva il portiere, di conseguenza ha assistito alla scena di fronte a lui in mezzo al campetto. Quando ha visto tanto sangue, tante botte, un fortissimo calcio sotto al mento a un ragazzo che già era steso a terra, si è spaventato ed è corso a casa. Io volevo recarmi personalmente al campetto per valutare la situazione, assistere e se c'è la necessità chiamare ambulanza e carabinieri, ma purtroppo lui mi ha frenato tantissimo perché era terrorizzato e aveva paura della mia incolumità, aveva paura mi succedesse qualcosa, di conseguenza ho chiamato altre persone e poi ci siamo recati in un secondo momento al campetto. Che non sia stata una semplice lite lo raccontano le tracce rimaste a terra che gli stessi fratelli marocchini avrebbero tentato di pulire con dei rami e del fogliame prima di allontanarsi, mentre i due fratelli italiani raggiungevano in maniera autonoma il pronto soccorso. Il maggiore di 22 anni, nel tentativo di prendere le difese del minore, ha riportato lesioni per almeno 30 giorni, necessario un delicatissimo intervento maxillofacciale. Affrontare comunque un intervento così delicato a quest'età con 2 mascelle rotte, denti rotti, e viti che dovrà sostenere in bocca, chissà quando potrà ricominciare a mangiare, non è uno scherzo, io spero davvero, non è uno scherzo ragazzi. Che non sia uno scherzo lo confermano le indagini avviate dai carabinieri che hanno iniziato a raccogliere le testimonianze e non manca un certo timore serpeggiante, quello di ritorsione per aver semplicemente visto o parlato. Sicuramente non siamo tranquilli, comunque qualsiasi cosa può succedere. Spero tanto di cuore che questi ragazzi non rimangano comunque impuniti. Vicenda che interroga, scuote l'intera comunità con il sindaco Bonesso che dice dobbiamo capire da dove nasca tutta questa aggressività. Questo è stato un fenomeno di violenza gratuita, inaudita, illogico e non giustificabile. Fra l'altro credo che 2 fossero anche a scuola assieme, quindi si conoscevano bene, quindi non ha proprio logica. Non capisco che tipo di rabbia possa essere nata per arrivare a prendere a calci e a pugni. Io esprimo la massima solidarietà alla famiglia, so che oggi dovrebbero operare il ragazzo di 22 anni e speriamo vada tutto bene e come esprimo la solidarietà alla parrocchia di Signoressa, in modo particolare a Don Daniele che mette a disposizione questi spazi per far sì che i ragazzi socializzino e vivano in maniera armonica la loro giovinezza e non certo perché avvengano questi tipi di fenomeni. Degli aggressori si stanno occupando le forze dell'ordine che devono ancora far luce pienamente di quanto è successo, dopodiché è chiaro che ci coordineremo con i carabinieri per mettere in atto tutto quello che potremo fare. Violenza giovanile, disagio giovanile e temi spesso collaterali e disagio psicologico che è in forte crescita nella Marca trevigiana. La richiesta di aiuto aumenta del 10% ogni anno. Questa è la fotografia dell'ULSS 2. 812 giovani che nel 2015 si sono rivolti ai centri di salute mentale del distretto di Treviso. 132 sono stati ricoverati nei reparti di psichiatria, numeri allarmanti quelli diffusi dall'ULSS 2 della Marca trevigiana in relazione al disagio psicologico manifestato dai ragazzi. La fotografia di una richiesta d'aiuto alla quale è necessario dare risposte. Complessivamente i giovani under 24 che sono stati accolti dai CSM di Mogliano, Oderzo, Treviso
Treviso e Villorba rappresentano ormai il 20% di tutti i pazienti assistiti, con una crescita costante che ha raggiunto punte del 10% ogni anno. E al disagio psicologico sono collegati l'abuso di sostanze, gesti di autolesionismo, disturbi del comportamento alimentare come anoressia e bulimia, facce diverse della stessa drammatica richiesta d'aiuto, alimentata spesso dall'isolamento digitale. I numeri di Treviso rispecchiano la situazione nazionale. Secondo il Consiglio Nazionale Giovani, 7 ragazzi su 10 sentono il bisogno di un supporto psicologico, ma meno della metà riesce ad ottenerlo. Proprio per rispondere a questa nuova emergenza, l'unità di psichiatria del distretto con il Comune di Treviso ha organizzato una serie di incontri. Venerdì alle 15 a Palazzo dei 300 il primo, dedicato ai bisogni psicologici dei giovani. Incontri aperti a tutti, che sono anche l'occasione per conoscere i servizi attivi sul territorio. Ritorniamo alla cronaca truffa del falso incidente, truffati 2 anziani coniugi di Mogliano Veneto, sottratti ben 40.000 euro in contanti. È la classica truffa fatta con la tecnica del finto maresciallo dei carabinieri che chiama in questa abitazione. In questo caso parliamo di 2 anziani, la signora è un 89enne alla quale viene prospettato appunto la necessità di pagare una cauzione perché il figlio è rimasto coinvolto in un incidente stradale. Ha fatto leva sui sentimenti di 2 anziani genitori poco meno che novantenni la coppia criminale, composta peraltro da padre e figlia, entrata in azione a Mogliano Veneto seguendo un copione ormai classico: prima la telefonata del finto carabiniere, poi l'arrivo a domicilio di un altrettanto farlocco avvocato. In quella circostanza la signora ha consegnato del denaro contante per circa 40.000 euro. Per fortuna le indagini hanno consentito di individuare subito un taxi con cui i 2 soggetti si erano allontanati e attraverso quello poi fermarli alla stazione di Mestre, dove sono stati identificati, e poi al termine delle attività di indagine li abbiamo denunciati per truffa, sostituzione di persona e per anche possesso di strumenti atti ad offendere. Tutto finto, ma i soldi sottratti, la bellezza per l'appunto di 40.000 euro in contanti, sono veri, così come reale è stata la costernazione della vittima della truffa, che subito dopo aver consegnato il denaro ha chiamato il figlio, intuendo il raggiro appena consumato. Da lì la diffusione immediata degli identikit e il riconoscimento dei 2 truffatori: il padre 72enne residente a Cagliari e la figlia di 22 domiciliata a Domodossola, entrambi con precedenti specifici. Dalle indagini sembra che si stessero recando in una località della Campania dove probabilmente hanno una base logistica al cui poi chiaramente faranno confluire il denaro che avevano in questo caso truffato. Un fenomeno sul quale si allunga l'ombra della criminalità organizzata, sempre alla ricerca di denaro facile. I fatti risalgono al 2 ottobre, poi la prima identificazione e l'articolata indagine che ha permesso di arrivare alla denuncia dei 2 soggetti. L'appello è quello di sempre: chiamare in caso di dubbi e sospetti il 112. Purtroppo è una truffa che viene ripetuta spesso e declinata anche sotto altri aspetti, con diversi soggetti, ma sempre comunque con lo stesso fine. Danneggiamenti a un bus della Barzi, denunciato l'uomo che ha spaccato letteralmente a pugni la porta del pullman 2 settimane fa. Si tratta di un tunisino che è stato identificato dai carabinieri. È stato identificato e denunciato dai carabinieri l'uomo che lo scorso 7 febbraio aveva spaccato a pugni la porta di un bus della Barzi in servizio sulla linea 170 Saletto-Treviso. Si tratta di un tunisino di 35 anni, residente a Breda di Piave, già noto alle forze dell'ordine. Era il primo pomeriggio di un sabato quando il tunisino sale sull'autobus senza biglietto e comincia ad inveire quando l'autista glielo fa notare. Arrivati a Treviso, il 35enne suona il campanello per scendere a San Tommaso, quando ormai la fermata è già passata. Si arrabbia, urla, vuole smontare a tutti i costi e quando l'autista resta al mezzo alla fermata successiva per farlo scendere si scatena la violenza. Il tunisino prende a pugni la porta con una forza tale da spaccare il vetro. A bordo, oltre al conducente, c'erano altri 2 passeggeri. Per fortuna nessuno si è fatto male. L'ennesimo caso di una violenza che è diventata sempre più frequente sui bus pubblici e privati, dove tra chi non paga il biglietto, chi danneggia i mezzi, chi se la prende con gli autisti, le situazioni di allarme sono ormai quotidiane. Da noi è già successo, soprattutto con
autisti donna che sono state aggredite. Succede di tutto, ci dispiace soprattutto in primis per gli autisti, che naturalmente per un'azienda come la nostra sono il nostro biglietto da visita e sono loro che praticamente sono sulle strade tutti i giorni. Questo dunque il clima sui pullman della marca Trevigiana. Un'altra vicenda che inquieta, quella degli pneumatici squarciati e furgoni parcheggiati nel piazzale della BRT di Villorba. Si procede per danneggiamenti mentre prende sempre più corpo la pista interna. Proseguono le indagini dei carabinieri su quanto accaduto tra sabato e domenica scorsi all'interno della BRT di via Fratelli Cervi a Villorba, dove qualcuno ha squarciato le gomme di una quarantina di furgoni parcheggiati nel piazzale. Si procede per danneggiamenti. I mezzi vandalizzati sono di proprietà della Madilo SRL, che ha in appalto per BRT i servizi di trasporto e consegna. E tra le varie piste prende sempre più corpo quella interna, in una situazione di rapporti tesi che da mesi avvelena il clima. L'estate scorsa i corrieri incrociarono le braccia per protestare contro ritmi di lavoro troppo pressanti e mancati riconoscimenti, tensione anche con i sindacati. Già la scorsa estate le auto di alcuni delegati parcheggiate all'esterno della ditta erano state trovate strisciate o con le gomme a terra, ma stavolta dal vandalismo si è passati al sabotaggio, che ha tagliato gli pneumatici dei furgoni, ha voluto evidentemente bloccare o rallentare fortemente l'attività logistica, oltre che causare ingenti danni materiali. Chi ha squarciato le gomme inoltre non poteva non sapere che quell'area non era coperta dalle telecamere di videosorveglianza. Dalla cronaca all'attualità con il caso Django. Ieri sera a Ringa, ospite il sindaco Mario Conte per mettere il punto sulla polemica della proroga all'ex caserma Piave per altri 2 anni, con un messaggio chiaro non solo al comitato prima ai trevigiani ma anche allo stesso centro sociale. Così dunque Mario Conte. L'ex caserma Piave è composta da 2 parti, una parte oggi è oggetto di contratto con Open Piave, una parte è libera. Sulla parte libera noi già cominceremo col progetto Abitare Treviso, col progetto un co-housing sociale. Se c'è qualcuno che contesta Django, quello sono io, perché quando Django protesta vengono sotto il municipio, non vanno davanti alla sede di prima i trevigiani e neanche davanti alla sede di Fratelli d'Italia. Gli scontri più forti li hanno avuti con me. C'è da dire che però oggi Open Piave, all'interno del quale c'è Django, hanno un regolare contratto. L'anomalia è questa, e quel contratto d'affitto va rispettato, perché se no faremo la stessa, ci troveremo nella stessa situazione dei centri sociali che contestiamo, saremo noi a non rispettare le regole. Allora la proroga è stata data, c'è un centro disabili che ha messo dei soldi veri, fra 2 anni in quell'immobile noi vogliamo progettare, e in questi 2 anni lo faremo, un vero e proprio progetto di co-housing sociale che può includere il centro disabili e che può includere tutte quelle realtà che vogliono costruire una reale possibilità di abitare a Treviso. Quindi non più, per quanto mi riguarda, la realtà di Open Piave, ma una progettazione pubblica condivisa di co-housing sociale. Questa è la quindi verità. Loro, secondo lei, tra 2 anni non sarebbero più là? Noi avremmo avuto la possibilità di rinnovare la convenzione e il contratto già oggi. Non l'abbiamo fatto perché non c'è la volontà politica. Insomma, siamo al tutti contro tutti. Intanto Open Piave e Django rilanciano e lanciano la sfida dicendo: resteremo qui. Gli spazi sociali si difendono con le unghie coi denti e ovviamente il nostro obiettivo sarà quello di far sì che, superati questi 2 anni, venga rinnovato di altri 9, e se non viene rinnovato rimarremo qua altri 9 lo stesso. Hanno già la risposta pronta i rappresentanti del centro sociale Django insieme al presidente di Open Piave. Altro che sparire come chiedevano quelli di prima i trevigiani. La realtà che hanno costruito investendo quasi 800.000 euro non può essere certo smantellata in 4,48. La dichiarazione che dobbiamo sparire, una sparuta minoranza che quasi non esiste, che dice a una realtà come questa, che esiste da più di 10 anni, che interviene quotidianamente nel tessuto sociale trevigiano, non ci fa nessun effetto. La cosa veramente inquietante è che dei signor nessuno, che sostanzialmente non rappresentano nessuno, vengono addirittura accolti in ufficio del sindaco, il quale si deve giustificare con loro del fatto che ci sia stata la proroga di 2 anni, è qualcosa che dà da pensare.
Per quanto riguarda l'ex spazio della caserma Piave, questo è oggi occupato da una decina di realtà, tra cui il Centro Django, realtà che fanno solidarietà dal basso, attivismo sociale, e vi è anche una cooperativa che dà lavoro a una ventina di disabili, cooperativa che resterà anche dopo la proroga di 2 anni, come detto dal sindaco. Noi già ad agosto, come prevedeva la convenzione, abbiamo ripresentato il progetto per il rilancio di altri 9 anni. L'amministrazione ha già tutto un documento con dati e cronoprogramma per riqualificare ulteriormente questo spazio. Intanto Gaia Righetto spiega le ragioni per le quali per ora il gruppo non entrerà in politica. Ma noi siamo già in politica, nel senso che fare politica significa provare a costruire qualcosa di forte all'interno di una comunità. Se in questa città ci fosse un'opzione radicale, nel senso che radicalmente pensa a una città sicura, come veniva detto prima, sicura per giovani, lavoratrici, lavoratori, per chi è senza fissa dimora, per anziani, per malati, per le giovani coppie, per i bambini e le bambine, cioè noi saremmo soltanto che contenti. Siamo convinti che in questa regione, in questo territorio, ci voglia un po' più di coraggio. Infine la foto fake pubblicata da prima i trevigiani e fatta con l'intelligenza artificiale, si sta addirittura pensando alle vie legali per rispondere alla provocazione. Per me è diffamante il fatto che ci sia una mia foto che stringe la mano a Conte, visto che cosa che non è mai successa. Però poi dall'altra evidentemente questi che si dilettano con l'intelligenza artificiale in questo modo, vuol dire da un lato che non hanno niente da fare e dall'altro che evidentemente noi siamo un problema per loro e siamo contenti di essere un problema per chi tifa remigrazione e vorrebbe che un sacco di gente che vive in questo paese, lavoratori e lavoratrici che pagano le tasse, tornino a casa. Stringerai la mano a Conte prima o poi? No, non credo. Andiamo per un attimo a Venezia, dove è stato approvato, la Giunta regionale ha approvato il bilancio di previsione 2026-2028. Persona al centro e no nuove tasse. Questo è il principio del nostro bilancio che abbiamo approvato oggi in Giunta, oltre 69 milioni di euro investiti nel sociale per carichi assistenziali, RSA e anche per caregiver. Non si tratta solo di numeri, ma di un progetto chiaro di futuro che mette al centro la persona. Il presidente della Regione Alberto Stefani definisce così il primo bilancio di previsione approvato dalla sua giunta. Un bilancio che si appoggia su 3 pilastri: razionalizzazione della spesa, recupero dell'evasione fiscale e riordino delle risorse. Per quanto riguarda la sanità, un grande impulso alla sanità territoriale, 17,5 milioni di euro investiti, di cui 4,5 destinati al raddoppio dell'entità delle borse di studio per i giovani specializzandi di medicina generale, che adesso guadagneranno tanto quanto gli altri. Oltre a questo, investimenti in telemedicina, la capacità del nostro territorio di fare squadra con le case di comunità, la nostra grande sfida della medicina territoriale. Per la prima volta, inoltre, vengono subito stanziate a bilancio le risorse complessive necessarie al sostegno delle scuole dell'infanzia, 38 milioni. Ed è una legge di bilancio che guarda anche ai giovani, a partire da un nodo di cui si discute da tempo. Riusciremo a finanziare integralmente le borse universitarie, così come avevo annunciato qualche giorno fa, lo stesso per gli investimenti in materia di formazione e innovazione, il bando startup per i giovani imprenditori. Più in generale si parla anche di rafforzamento del sostegno al sistema produttivo e delle imprese, semplificando le procedure e favorendo l'accesso agli strumenti finanziari necessari per competere. Per i comuni, inoltre, è rifinanziata con 18 milioni di euro la legge a favore della mobilità e della sicurezza stradale. Per l'ambiente, 50 milioni contro il dissesto idrogeologico e un piano speciale per la piantumazione di nuovi alberi per 1,5 milioni di euro. E poi c'è la partita della sanità con il valzer in vista delle direzioni generali per la Marca trevigiana. Si rincorrono le voci su chi sarà il sostituto del dottor Benazzi alla guida dell'ULSS 2. Intanto gli ultimi atti, i primi 2 anni del corso di infermieristica si svolgeranno nella nuova caserma Salsa appena ristrutturata.
Ma non mi permetterei mai, il dottor Stefani, il nostro presidente, decide lui, altro che indicazioni, assolutamente no. Io lo ringrazio, come ringrazio il presidente Zaia, per averci dato l'opportunità di fare questi anni da direttore generale, facendo crescere ovviamente questa azienda, quindi assolutamente no. Lasciamo un'azienda in positivo, un'azienda che ha ancora tante cose da portare avanti e quindi buon lavoro al nuovo direttore generale. Continuano a rincorrersi le voci su chi da lunedì 2 marzo prenderà il posto del direttore generale Francesco Benazzi. Quel che è certo è che lui si prenderà almeno un mese di vacanza, anche se dietro le quinte qualcuno dice che si candiderà a sindaco di Treviso, ma lui nega categoricamente. Guardi, io non ci ho mai pensato, assolutamente, ho detto mi prendo un mese sabbatico dove chiaramente mi riposo, poi qualche piccola offerta diciamo a livello della mia professione ce l'ho proposta, valuterò quella e cercherò di continuare a fare la mia professione, quindi di medico o tra virgolette pseudo manager come si suol dire, ecco, quindi no, assolutamente no. Tra le tante offerte quella di dirigere come commissario il nuovo ospedale di Padova. E anche qua si continuano a dire cose che non esistono, io prendo atto, ringrazio tutti e guardo avanti e intanto mi riposo. Quindi fino al 1° aprile non sapremo cosa farà? Quindi fino al 1° aprile non si saprà cosa farò e dopo magari se ci vediamo bere un caffè cambieremo 4 idee su questo. Intanto però ha programmato il futuro dell'università all'ex caserma Salsa, d'accordo con il Comune e l'Università di Padova. Là noi pensiamo di portare il 1° e il 2° anno di infermieristica, che il 3° anno, come altre professioni sanitarie, rimarranno qui ovviamente insieme ai 6 anni di medicina qui ancora tra Fiera e l'Ordine dei Medici, in modo tale da tenerli qui, soprattutto quelli del 3° anno di infermieristica, le altre professioni sanitarie e i medici, perché hanno bisogno ovviamente di essere presenti anche in ospedale per fare formazione e per fare tutoraggio, quindi abbiamo fatto questa scelta organizzativa. A Casacorba di Vedelago ora per l'ultimo saluto ad Antonio Confortin. Tanti amici ed ex colleghi del sindacato hanno voluto essere presenti nella chiesa di Casacorba di Vedelago per dare l'ultimo saluto ad Antonio Confortin, scomparso sabato scorso all'età di 79 anni. Storico sindacalista della UIL, Confortin è stato per anni un punto di riferimento per il mondo del lavoro trevigiano. Proveniente dalla categoria dei tessili, ha seguito vertenze di rilievo in numerose aziende del territorio, distinguendosi per determinazione, competenza e capacità di dialogo. Dal 2005 al 2013 ha guidato la UIL di Treviso come segretario generale, ricoprendo anche incarichi nazionali nell'esecutivo della UILTA. Il suo impegno però non si è limitato all'attività sindacale, è stato presidente della Proloco di Vedelago, consigliere comunale dal 1990 al 99 e primo presidente dell'ente parco regionale del Fiume Sile, accompagnando nella fase iniziale di avvio e sviluppo. Nel ricordo della UIL Veneto emerge la figura di un uomo saldo nelle sue battaglie sindacali, ma sempre capace di costruire relazioni, ascoltare e mantenere vivo uno spirito autentico di servizio verso il territorio. In questi giorni in tanti modi abbiamo ricordato molti aspetti della vita del nostro fratello Antonio, tutto il suo impegno, ciò che ha potuto realizzare con la sua persona, con la sua dedizione, con il suo amore anche per il territorio. Con la scomparsa di Tony Confortin, la Marca perde una figura storica del sindacalismo e dell'impegno civile, protagonista di una stagione importante per la tutela dei lavoratori e per la crescita delle realtà associative locali. Questo è il servizio di Nicola Marcato. Adesso per noi c'è la pubblicità, fra poco. Di nuovo in diretta con lo sport, il rugby, perché dopo le 4 settimane di pausa per il 6 Nazioni, sabato torna lo United Rugby Championship per il Benetton, sfida in trasferta contro i Dragons gallesi. Sicuramente troveremo una squadra col dente avvelenato, soprattutto dopo la prestazione in Coppa che abbiamo avuto qua in casa, e loro sono una squadra che
in casa loro è completamente diversa. Dente avvelenato e sangue agli occhi. È probabilmente da quel 74-21 subito a Monigo che i Dragons gallesi attendono per vendicarsi del Benetton che li aveva schiantati in Challenge Cup. Ora, in questo fine settimana di pausa del Sei Nazioni, la sfida è arrivata. Sabato sera il match, ma nella cornice dello United Rugby Championship e in trasferta a Newport. Non sarà certamente la stessa squadra vista a Monigo, per questo è necessario tenere a bene a mente quali sono i loro punti di forza. Sicuramente Minsk e Drive saranno fondamentali, sappiamo che il loro drive è un punto forte, quindi dovrà avere un'ottima difesa e ovviamente un ottimo attacco. Il mese di pausa per il Sei Nazioni è servito e come per ricaricarsi e non solo. Abbiamo lavorato, intanto abbiamo recuperato, che è stata una cosa importante, poi abbiamo lavorato il kicking game, un po' le exit e la zona handling, che è stata una cosa che ci ha messo un po' in difficoltà. Però ci siamo allenati bene e siamo pieni di energie per questa partita. Ma il rischio di aver perso concentrazione, ranghi serrati in questi giorni soprattutto per mantenere la mentalità vincente in trasferta e non soltanto in casa. Non vogliamo perdere punti sapendo quanto sono importanti per arrivare in zona playoff, quindi faremo il massimo per riuscire a ottenere il più punti possibili. Andiamo adesso a Belluno. La cronaca in primo piano per la cronaca dal bellunese, per la nostra pagina bellunese. Un'operazione dei carabinieri contro i reati predatori ci porta nel Basso Feltrino. Controlli serrati, pattugliamenti mirati, verifiche sul territorio. A Setteville l'azione dei carabinieri si traduce in 2 operazioni distinte che hanno portato alla denuncia di 2 uomini e al sequestro di un ingente quantitativo di materiale di sospetta provenienza. Nel pomeriggio del 21 febbraio dall'Ano di Piave i carabinieri notano un 34enne residente a Segusino con atteggiamento sospetto. Addosso a un coltello a serramanico con lama di 7,5 cm e una modica quantità di stupefacente. Per la droga scatta la segnalazione amministrativa in prefettura. La perquisizione però si estende all'abitazione. Dentro, alla vista, appare un vero e proprio magazzino: biciclette, monopattini elettrici, televisori, elettroutensili, attrezzature da giardinaggio. Nessuna documentazione, nessuna giustificazione. Il giorno seguente, durante un servizio perlustrativo dall'Ano di Piave, i militari fermano un giovane di 26 anni a ferite evidenti alle mani e non sa spiegare come se le sia procurate. I sospetti aumentano quando durante il controllo emergono una bicicletta e altri oggetti di cui il giovane non riesce a dimostrare la provenienza. Gli accertamenti sono rapidi. Quel materiale risulta essere il provento di una serie di furti su auto messi a segno nella notte e già denunciati dai proprietari. Per il giovane scatta il deferimento alla Procura di Belluno con l'ipotesi di ricettazione. La nostra attenzione sul comune di Setteville è altissima. Setteville è una terra di confine con delle dinamiche molto particolari, quindi noi siamo molto orientati alla prevenzione, ai servizi perlustrativi che comunque portano a dei risultati. Il valore complessivo della merce sequestrata si aggira intorno ai 20.000 euro. Tutto il materiale è ora sotto sequestro in attesa di risalire ai legittimi proprietari. Ma è un risultato che conferma l'intensificazione dei controlli nelle aree più sensibili della provincia di Belluno. La lotta ai reati contro il patrimonio resta una priorità. Servizi mirati e presenza costante sul territorio per garantire sicurezza ai cittadini. I furti in abitazione è un reato fastidioso, è un qualcosa che invade la privacy dei cittadini, è una cosa che ci sta molto a cuore, quindi la mia compagnia si spende tantissimo nel contrastare sia sul piano della prevenzione ma come su quello della repressione, e prova ne è appunto i 2 fermi effettuati dai miei militari qualche settimana fa per contrastare questo fenomeno antipatico. La diga del Vanoi, il tempo delle barricate non è finito perché il rischio è ancora dietro l'angolo. Alleanza Verdi e Sinistra con il segretario provinciale di Belluno Paolo Perenzini, i consiglieri regionali Elena Ostanelle e Carlo Cunegato auspicano che la giunta Stefani superi le ambiguità e che assuma una posizione chiara e coerente alla tutela del territorio. A rendere il quadro più preoccupante oggi anche la discarica di Ponte Ronco, collocata a pochi metri dal torrente e all'interno del parco fluviale del Vanoi.
autorizzata a ricevere fino a 250.000 metri cubi di rifiuti e a scaricare acque reflue industriali nel Rio Vanoi. Alleanza Verdi e Sinistra chiede di stoppare i conferimenti e alla Regione di disporre con urgenza controlli sul materiale trasportato, fermando così i camion in transito. Effetto Giochi Olimpici su Cortina, c'è un primo bilancio degli albergatori. Archiviata la cerimonia di chiusura per gli albergatori di Cortina d'Ampezzo, è tempo di bilanci e i numeri parlano chiaro. Febbraio quasi sold out, con una netta prevalenza di ospiti stranieri, il 66% contro il 34% di italiani. Secondo i dati benchmark, a scegliere la regina delle Dolomiti sono stati soprattutto statunitensi, tedeschi e canadesi, presenti anche britannici e svizzeri. Un mix internazionale che conferma l'eco globale della manifestazione. Le strutture, molte delle quali hanno ospitato anche membri della famiglia a 5 cerchi, hanno registrato il tutto esaurito, soprattutto in centro. Un mese fuori dagli schemi, alle tradizionali settimane bianche, al carnevale si è aggiunto il richiamo delle grandi competizioni sportive. Tifosi, appassionati e curiosi hanno affollato le vie e gli impianti e lo sguardo è già rivolto avanti. Ora ci attende un piccolo periodo di pausa dove ci preme sottolineare che sarà possibile sciare fino al 28 di febbraio grazie all'apertura straordinaria degli impianti e poi andremo ad ospitare quello che è l'evento paraolimpico, seconda tappa delle Olimpiadi. Anche marzo parte con numeri incoraggianti, prenotazioni all'83%, intorno al 6 e 7 marzo, in coincidenza con l'avvio delle competizioni paralimpiche. Quello che è stato per noi sino ad oggi, e credo che potremo riconfermarlo anche a fine dell'evento paralimpico, sicuramente un volano dal punto di vista di visibilità. Il periodo di marzo, dove è meno generalmente occupato da quelli che è il turismo, da quello che è il turismo leisure, quest'anno vedrà un'occupazione più alta e poi ci attendiamo sicuramente dei risultati sul lungo termine negli anni successivi. Gli albergatori sottolineano anche la tenuta della macchina organizzativa, impianti funzionanti, viabilità urbana che ha retto l'impatto, collaborazione tra istituzioni, forze dell'ordine, volontari e operatori del settore. L'obiettivo ora è consolidare questo slancio. Sempre i temi dell'economia, il governo ha deciso di ridurre gli oneri di sistema a carico di artigiani e piccole e medie imprese con risorse immediatamente disponibili per ridurre le bollette di luce e gas. La notizia è stata accolta con favore da Confartigianato Imprese Belluno, che aveva chiesto aiuti per limitare i danni in capo agli artigiani e alle piccole e medie imprese. Solo nel 2024, annota la Presidente Claudia Scarzanella, le PMI bellunesi hanno speso per l'energia 7 milioni di euro in più rispetto al costo medio europeo. In casa Confartigianato ora c'è molta attesa per conoscere l'applicabilità del provvedimento, la cui efficacia dipende dalle modalità di utilizzo delle risorse. La mostra Scie di Gloria, ospitata al Padiglione E del Palafiere di Longarone, si prepara a una chiusura davvero con il botto. Sabato prossimo, evento di presentazione ufficiale delle Paralimpiadi con atleti e personalità dello sport. Scie di Gloria di Longarone è stata una grandissima manifestazione di una mostra che ha segnato la storia del Novecento, ma ha anche indicato quale sarà il futuro dello sport system e dei prodotti che saranno ambasciatori del Made in Italy nel mondo. E con questo prezioso bagaglio culturale Scie di Gloria si avvia a chiudere, non prima però di offrire un finale con il botto. Sabato prossimo al Palafiere di Longarone, per l'ultimo giorno di apertura della mostra, è stata organizzata la presentazione delle Paralimpiadi di Milano Cortina 2026 che avranno luogo dal 6 al 15 marzo. È un'occasione importante, presentiamo le Paralimpiadi, quindi le discipline, le varie gare, anche le medaglie, quindi sarà un'informazione appunto importante. Anche gli atleti saranno appunto presentati, abbiamo una buona rappresentanza anche bellunese e poi abbiamo anche la possibilità di spiegare quali sono stati gli investimenti dal punto di vista delle infrastrutture. Numerose le adesioni: Luca Palla per lo sci alpino paralimpico, Flavio Menardi parabob, Paolo Tonon, Davide Giozzet e Oscar De Pellegrin, oggi sindaco di Belluno, ma più volte campione paralimpico nelle specialità della carabina e del tiro con l'arco. Sarà un'occasione d'oro per tracciare anche un bilancio dell'Olimpiade invernale appena andata in archivio, che lascia dietro di sé un'esperienza straordinaria anche in termini di promozione del territorio. Anello di congiunzione è stato il percorso espositivo
espositivo internazionale che celebra la storia, l'evoluzione e l'innovazione degli sport invernali, con un focus particolare sulle Dolomiti, assieme allo spettacolo che in 11 tappe ha toccato i teatri veneti da Cortina a Verona. La mostra è richiestissima, dall'Università di Padova alla Fondazione Museo dello Scarpone di Montebelluna, ma il sogno è far vivere scie di gloria nel tempo. Io ritengo che una volta smontata adesso dovremmo pensare bene dove andrà a finire. Secondo me il suo luogo ideale, il luogo magico dove dovrà finire è Cortina. Veniamo alla nostra programmazione, non solo la rubrica in onda la domenica. Da questa sera, ogni mercoledì in prima serata a partire dalle 21 su Antenna 3, il talk show condotto dal nostro Lucio Zanato per affrontare con i protagonisti tutti i problemi di un settore strategico per il Veneto. Quindi a partire dalle 21 appuntamento imperdibile con Lucio Zanato. E per noi è davvero tutto anche per questa edizione. Subito dopo la sigla c'è il meteo. Buon proseguimento di serata.